Il cuore dell'uomo è solo una delle sedi del divino, che si manifesta anche nell'ambiente che ci circonda e che siamo chiamati a custodire. Il prossimo brano si sofferma proprio sul creato, le prate verdeggianti dove danzano le gocce di rugiada, al fumo dei camini che d'inverno disegna nel cielo forme sinuose e che al poeta fa immaginare il lento salire delle preghiere con cui ciascuno può rendere grazie di questa bellezza. Di Marco Maier.